il rosario ha donato a voi la sua amicizia dicevano gli angeli e gli alberi conoscenza dell'universo sono il vostro nutrimento ogni ramo è una frazione di vita a voi destinata l'albero della vita è dio stesso e sinché ne mangerete sarete immortali e adorerete la sapienza come il suo nome sacra è la vostra vita di lui siete lo sfondo e in voi si ripete il mistero della trinità da lui viene l'armonia ed il respiro che separa le acque e forma le regioni del cielo dai quattro fiumi che scorrono nel giardino esce la parola del figlio di dio che riempie il fonte battesimale immergetevi quando lo direte seguimmo i fiumi dalle ardenti foci sin dentro la cattedrale con il rosario della misericordia posto sopra l'altare e tra piantagioni di frumento e viti rigogliose che dai confini di eden corrono verso le regioni incantate ci apparve il popolo di dio comunità orante che attraversava la via verso il luogo dove l'albero della vita si innalza